Vediamo bene il documento della sconfitta Vediamo un po' la squadra sconfitta La squadra sconfitta Allora i polli della domenica Grazie ragazzi Grazie Dici acquisti che gli sono parecciato E' vero lui ha parecciato Ma piccoli vuoi giocare Ma piccoli vuoi giocare Ma piccoli vuoi giocare Ma piccoli vuoi giocare Ma perché gli sta a fare brutto Non sta più brutto Ah scusa Vabbè grazie Tuva tua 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 Vabbè è stato un piacere Grazie di tutto Grazie a te Angelo Grazie